e tra i vicoli di Napoli, nel quartiere di Forcella, nella bottega di un modesto sarto, il suo primissimo palcoscenico ebbe inizio la sua storia. Io mi chiamo Attilio Grillo, ma mi chiamano Titillo. Ogni donna m'apre il cuore, allo sguardo l'acqua e cuore. 5.000 innamorati nel cammino registrate, papà, tutte io gonfiate, di promessa lusinghiere. Signore bella gente, ma chi son gli? Pulcinella! Brava! Sono stata l'Arlecchino, io Pulcinella. Morire a casa, a me frugole della mia bella. Che a questa scemità ci ho fatto il cavolo. Ma chi è sto capugnone? Chi mi ha tradito? Chi è un traditore? L'ha fatta. Se n'è chiusa. Si è messo paura. Ma tanto cosa possono fare? Truglietta sempre in un banchiere mai. Ma non capisce tanto sto manuale. Tu sai, capisci bene la verità. Sta faccia anziché, acciucciare. Per non essere qui, mi fatte proprio buona scena. Dammi una pulita, si devo divertire. Come scurizze malandrine, e miscuratose chiagni e cuore, cose dismettate mandi. Questo che tengo avanti è il magazzino medesime composte da me stesse. Io sono il proprietario, io sono il cassiero, io sono il commesso e io sono il contadino. Era dell'acido per scelte, una canzone cantava di voce. Nel 1933 lo scopre Anna Fugè, che lo fa debuttare per la rivista italiana, dove comincia a recitare insieme a Banda Osiris e qui lo vediamo insieme a Titina De Filippo, dando vita a straordinarie macchiette. Una in particolare gli fu scritta dal duo Pisano Cioffi dal titolo Ciccio Formaggio. Ah, tu non mi ami più! Ah sì, così sciusciate, ah sì, sì, ah sì, ah sì, sì, ah sì, vabbè, guai, ma se no come sono nervoso! Guai, Cuve a campana a Chieso Carmina, sto mercoledì morta. Fa chi che se la dura tutta a chiesa, gente inzappata fino a sotto il porta. E soffrimmano e ridolavano, non si hanno vasciamucciaria, signora aristocratica, paziente. L'uomo tutti e chiacchiere volesse sentire rigide, quando mi sono uscito, si mette a aspettare. E siete mica freno, a stare stauchino, a questo bagliolino, vogliate a pillare.
io mi devo licenziare, chiama Nanzi, chiama Renzi, ma non va bene, non va più. Sta padrone, vieni a fare un lecchio, vieni a fare un lecchio, tu va a caccia di capire, io mi devo licenziare. Grazie dell'accoglienza. Grazie dell'accoglienza. Io adesso mi sono alzato, sono stato influenzato, la spagnola mi ha consumato, mi ha ridotto una licia salata. E dopo una febbre mi è passata, a furia e botta, finita lo stato, pur una purga, ma ci pigliamo. Un sogno comune a tanti giovani aspiranti artisti, quello di andare a lavorare a Roma. E l'occasione gli si presentò con una scrittura presso la Casina delle Rose. Ed è lì che porta al successo i due gemelli, Acquaierlo se ne va e la strepitosa Agata. Abbiamo letto ste cadenti in bocca, ma non si va. Non si vede, è in un maccattellendo e sparagliato. Vivo solo col mensile di impiegato comunale, spacca lire, spacco sorda, spacca pure lucente, spacchi scarpe in maccate, vado a favore usate, e tu invece dilettanti col padrone di un caffè. Agata, tu mi tradisci, Agata, tu mi capisci, Agata, guarda, stupisci, come rinatto quest'uomo per te. Divina Maria, tu sai che mi innamora, lusinga me nato poco, che senza suocchia tua non campa più.